In località Ponte Alba, nei pressi di Manoppello Scalo, proponiamo in vendita una casa indipendente di ampia metratura, disposta su 2 livelli oltre mansarda e composta da 2 appartamenti di circa 140 metri quadrati ciascuno, con ingressi autonomi e possibilità di collegamento interno. Completa la proprietà una corte esterna di circa 700 metri quadrati, ideale per giardino, parcheggi o spazi di manovra. La posizione strategica vicino alla strada Tiburtina assicura ottima visibilità e facile accesso, rendendo l'immobile adatto sia come soluzione residenziale bifamiliare, sia per utilizzi professionali o commerciali. Da ristrutturare, rappresenta un'interessante opportunità di personalizzazione a un prezzo competitivo. Per ulteriori informazioni o per prenotare una visita, contattaci ai recapiti indicati.